Il lago ha questo vizio del colore pieno e del bosco e del tonfo. Ha l'allegria tonica di una mosca contro il vetro. Non è orizzontale, ma di una verticalità che piomba, che srotola verso lo zolfo, il terrigno del profondo, nulla che ci contiene e ci origina. Così, in silenzio, ci dicevamo queste storie contro le montagne alte, e molte altre che erano diverse, ma inconsustanziate nel lago. E di queste appartenenze lontane che le cose si riempiono.